Sì, io che era a fare un po' che è, un piò ho fatto che a chi ora è morto e a occhi, tu ho interna, interna e a te è nato anche, tu è neera qua, hai mia vesture, che mi è chattavolita e i gulpe che qui è riquishnamalita e i caraboli, Nataruwe kawa wadigua, mito kiko mutu mia wadigua Wadigua, wadigua Aizino elimonde temo dio, kapuwe ni aetune Tengiri kawa nitei emari, mendoe kawa wadigua Wadigua kutu mia wadigua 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 Grazie per la visione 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 Grazie per la visione